Doppio traguardo per il Cafoncello di Treviso e doppio taglio del nastro, uno per il nuovo servizio di microbiologia, l'altro per la nuova sala parto dell'ostetricia. La sanità trevigiana conferma la sua assoluta eccellenza in due campi cruciali come quelli della diagnostica e della natalità. Una sanità veneta è una sanità che non si ferma, che continua a investire nella rete con gli ospedali hub, gli ospedali SPOC, con i centri di riferimento, l'alta specializzazione come il laboratorio di microbiologia che abbiamo inaugurato, ma è una sanità anche che è vicina ai bisogni quotidiani e la quarta sala travaglio e la possibilità di avere il parto in acqua va in questa direzione. Un'ampia vasca, quindi un letto per il parto, ma anche una culla per l'eventuale assistenza neonatale. Il parto in acqua è sempre più richiesto, soprattutto nei casi di gravidanze a basso rischio, e sono già in tantissime a chiedere di poter partorire in acqua, alleviando così i dolori del travaglio. Mediamente noi ne abbiamo stimate circa un 250 annui, ma credo che una volta che sia partito questo servizio la realtà come numero andrà ad aumentare, quindi probabilmente ne avremo anche di più. Sull'altro fronte, il nuovo laboratorio di microbiologia accorpa l'attività svolta in passato da 9 ospedali fra Treviso e Veneto Orientale. Tutti i servizi di microbiologia delle varie strutture saranno connessi in tempo reale. Noi abbiamo puntato sul fatto di dare la risposta a tutti i pazienti, sia dell'ospedale di Vittorio Veneto come di Portogruaro, di San Donà o di Castelfranco nello stesso tempo. Il medico che è presente nel laboratorio di Conegliano o Castelfranco può vedere in diretta tutte le procedure che noi facciamo. Tempi ridotti quindi non solo per i medici ma anche per i pazienti che attendono gli esami. Credo che i cittadini saranno tranquilli perché avranno l'esito degli esami molto prima di una volta. Abbiamo ridotto di 40 ore e poi saranno esami perfetti, ipercontrollati, quindi un vantaggio importante. L'intero processo diagnostico potrà essere controllato tramite PC, tablet e smartphone grazie ad un software d'ultima generazione creato da una start-up trevigiana in stretta collaborazione con il pool di microbiologia. Siamo riusciti con loro a portare a casa questo progetto che è molto interessante. Sicuramente senza la loro competenza e professionalità non avremmo potuto costruire questo tipo di interazione. Insomma, ricerca, tecnologia per la sanità del futuro. Una sanità che continua a crescere, continua a investire sicuramente in attrezzature, in tecnologie, ma investe e deve investire sul personale. Quella trevigiana è una sanità all'avanguardia, capace di sperimentare tanto e tra l'altro anche di lavorare molto in rete, quindi di condividere a beneficio di tutti.